tu mi ami con precisione di orologiaio e di arrotino che intento affila la lama e si fa lama tu mi ami come io fossi il lago è così che mi guardi contemplando quando meno mi accorgo come avessi un insondabile fondo e sorridi all'enigma dei gorghi che ti sono amici perché portano a me e tu sei lago che mi sciogli i muscoli di atleta stanca di acrobata invecchiata tutti i me caduti sparsi nella corrente con quiete con volontà guaritrice di acqua che sta amore mio cucciolo di uomo guardiano di ferite animali c'è il mondo il mondo c'è e ci intuisce grazie a tutti